ho un indovinello un animale della savana africana di a tre lettere la tig una tig maschera di serietà maschera di ferro mascarpone buongiorno io mi chiamo valeri come sei bello invece io sono brutta brutta ma non ho riso ah è vero allora hai vinto prendo il letto in alto ah che padre non è possibile oh no che è successo devi aver fatto un incubo almeno penso